Adesso le farò vedere un video Reazione a caldo per le parole di Pizzarotti Beh ogni tanto il sindaco ci ha abituato, dice delle sciocchezze che non stanno in cielo e in terra Posso capire il suo intento, può anche avere ragione, certo messa così è proprio una sciocchezza Come ne ha dette altre, vabbè si commenta da solo, non voglio aggiungere di più Quindi in due parole una risposta, meno parchi, meno problemi? Come devo dire, certo, allora possiamo anche dire meno cittadini, meno problemi per una città Se una città avesse solo due abitanti forse andrebbero d'accordo, ecco potremmo metterla così, non lo so